Va ora in onda Potere al Popolo. Seconda parte della nostra controinformazione, ancora il buongiorno, Sammy Varin, Potere al Popolo, gli ospiti del venerdì che ci portano a riassumere le principali notizie di questa settimana, ma prima di tutto un'occhiata alle agenzie. Europa pesante in borsa e la peggior settimana dal 2022, così scrive l'agenzia giornalistica Italia, ma tutti i siti sono aggiornati con un'altra bruttissima notizia da Trento. Giovane di 19 anni uccide a coltellate il padre per difendere la madre. Il delitto ieri notte a Mazzalombardo. Il ragazzo avrebbe ucciso il padre di 46 anni per evitare alla donna l'ennesima aggressione da parte del marito. Poi, come dicevamo, le borse ancora giù. Milano crolla meno 3,43%, ma Trump assicura avremo un boom particolare. La situazione è che invece le borse di Mosca sono su. Mosca in forte rialzo. Commentiamo la settimana. A quest'ora chi arriva? Chiara Soldani, buongiorno. Ciao Sammy, ben trovato e un saluto come sempre a tutti. Grazie. Allora, la pazza Fallaci aveva ragione, lo diciamo da anni, da decenni, però ogni tanto ci viene in mente che proprio aveva ragione ed ha ragione. E attenzione, perché a Monfalcone, manca poco, il 13 e 14 aprile, si vota e c'è un gran pericolo che si affermi per la prima volta il partito islamico, anticipo di un futuro distopico che ben possiamo immaginare. Ma anche senza bisogno di votare, anche perché sono tutti minorenni, a Milano i figli del barcone sono ormai ben organizzati e alleati con i cugini rom. Anche questo abbiamo sentito in questa settimana, ma vediamo da dove parte. Chiara Soldani, a te. Grazie Sammy, sì, devo dire che è anche abbastanza noioso ogni tot dover ripetere sempre le stesse cose. Chiaramente l'esempio di Oriana Fallaci è quanto mai attuale. È vero, quando si parla di terrorismo, quando ci sono stati degli episodi di questo genere, chiaramente ci siamo appellati alle sue parole in maniera chiaramente giusta e pertinente, ma ora più che mai è il caso di dire repetita Juvent, perché appunto la Fallaci aveva anticipato in maniera lucidissima e assolutamente lungimirante quanto si sta palesando oggi. L'idea di un partito islamico, peraltro di islamici radicali, quindi insomma con delle posizioni veramente molto poco democratiche e assolutamente non in linea con la nostra Costituzione, che viene sempre tanto richiamata. Insomma, ricordiamo anche Walter Veltroni, ne abbiamo parlato qualche settimana fa. Insomma, quello che sta accadendo a Monfalcone è un esempio plastico in realtà, non soltanto per quanto riguarda appunto la presenza massiccia di islamici, ci sono tantissime bambine, il 65% addirittura nelle scuole è appunto di religione islamica, ma impone praticamente quelli che sono un po' i propri diktat. Altro esempio che abbiamo visto anche molto recentemente proprio nell'ambito scolastico. Oltre al velo ci sono anche tutti i precetti della Sharia. E quindi entriamo nel merito. Anna Cisint ha sempre denunciato giustamente questo, anche in veste da sindaco è sempre stata sue denunce giuste, anche perché insomma chi più di lei ha la situazione, ma il fatto è che appunto ormai mancano pochissimi giorni, il 13 e il 14 aprile si voterà appunto per le comunali, dimostra quanto appunto era già stato un po' preannunciato, e quindi la formazione del primo partito islamico italiano. Ovviamente diciamo che l'imposizione un po' di una propria, tra virgolette, cultura, di una propria legge si forma e si radicalizza proprio attraverso l'acquisizione di potere, quindi insomma sappiamo benissimo quanto lo strumento politico effettivamente lo sia. Questa è stata una denuncia ovviamente da parte di Anna Cisint, di Silvia Sardone, che sono sempre molto attente soprattutto su questo fronte. Si presenteranno le elezioni con candidati stranieri. A guida di questo partito sarà Bucconate, che era già stato ex assessore sempre con il centro-sinistra.
poligamia, niqab, sharia, la lista va messa subito fuori legge, ma insomma a quanto pare hanno assolutamente piede libero. Monfalcone, lo sappiamo, insomma è un centro, una città portuale importantissima, quindi anche uno snodo nevralgico, è un punto veramente importante per quanto riguarda insomma anche l'economia non soltanto del territorio ma evidentemente nazionale. L'Islam ci sta invadendo, continua Anna Cisint, siamo in pericolo, mi candido per difendermi e per difenderci ovviamente. La mia non è una candidatura ma una missione. C'è un rifiuto totale dell'integrazione da parte di queste persone, prevalentemente provengono dal Bangladesh per quanto riguarda appunto gli abitanti di Monfalcone. Staremo a vedere ovviamente Semi, insomma, però questo è molto preoccupante anche perché le immagini delle feste per quanto riguarda appunto il Ramadan sono ben impresse nei nostri occhi, insomma era difficile distinguere la città italiana da quella ovviamente islamica, insomma. Ramadan anche a Legnano, insomma, qui posso dare una testimonianza diretta perché effettivamente insomma anche qui la città per 3/4 praticamente è popolata appunto da islamici. Io dico che quando c'è una pacifica e rispettosa reciproca convivenza non ci sono problemi perché insomma bisogna anche accettare ciò che è diverso da noi, ciò che è altro da ognuno di noi, ma chiaramente quando poi ci sono delle prepotenze, vogliamo definirle così, definiamole così, insomma lì iniziamo un attimo anche a preoccuparci seriamente. Il sindaco Lorenzo Radice, ovviamente anche lui di sinistra, chiaramente sempre aperto all'accoglienza, alla benevolenza, insomma, prostrarsi a questo genere di culture e manifestazioni. Per la fine del Ramadan, in occasione appunto del 30 marzo scorso, si è tenuta una grande festa con addirittura 2500 presenze, quindi numeri record, organizzata da 2 associazioni, l'associazione italo-araba a Legnano e anche quella dell'Alto Milanese. Insomma, c'è stata proprio una mobilitazione quasi generale della città presso il Parco dell'Amicizia, grandi parole per quanto riguarda la condivisione di valori. Ora, siccome sappiamo benissimo che si parla tanto di emancipazione, di difesa delle donne, purtroppo anche i casi di cronaca recentissimi ce lo ricordano quanto sia importante insomma portare all'attenzione queste tematiche sempre attuali. Mi chiedo di quali valori si possa parlare, visto che sappiamo benissimo quanto la donna venga avvistata da questa sedicente cultura. Quindi insomma ci sono sempre delle fortissime contraddizioni, perché parlare di donne emancipate, femminismo, difesa delle donne e poi ritrovarsi delle donne che sono relegate in casa, che hanno oggettivamente anche di fronte proprio alla legge meno diritti rispetto agli uomini, insomma mi sembra abbastanza dicotomico. Altro episodio gravissimo di cronaca, a Roma c'è stato uno stupro in zona Marconi in un ascensore, protagonista sempre un nordafricano, una donna 39enne è stata appunto seguita, è stata bloccata appunto dell'ascensore, è riuscita relativamente a mettersi in salvo, chiaramente urlando e quindi attirando l'attenzione di coloro che sono riusciti poi a chiamare le forze dell'ordine, ma insomma sta di fatto che la pericolosità di questi soggetti, anche l'episodio a Stazione Termini con il somalo che ha preso a morsi il poliziotto proprio poche ore fa, la notizia insomma recentissima, pericolosi che chiaramente non ci fanno vivere tranquilli nelle nostre città. E poi c'è stata la maxi operazione della tanto criticata polizia, visto che vengono sempre prese di mira le nostre forze dell'ordine, i nostri agenti, una maxi operazione appunto per quanto riguarda le baby gang milanesi. Arresti a tappeto, ovviamente questi ragazzini protagonisti di rapine, aggressioni in strada e in metropolitana, tutti stranieri o tra virgolette italiani di seconda generazione. La base era un appartamento in zona San Siro con la complicità di rumeni, sempre anche loro criminali ovviamente, una maxi operazione ricevo con 50 arresti, 18 addirittura minorenni, quindi anche ragazzini veramente molto molto piccoli, tutti egiziani, marocchini, libici, più 32 fermi, quindi insomma parliamo di numeri piuttosto importanti. Per questa maxi operazione ovviamente poi ce ne saranno tantissimi altri. L'accusa è quella di rapina aggravata in concorso, è stata smantellata quindi un'intera rete criminale con uno straordinario impegno della nostra polizia.
Insomma, Sammy, da un lato abbiamo questa mancata integrazione, più sottomissione che integrazione per quanto riguarda culture altre anche molto molto pericolose, poi dall'altro lato abbiamo quelli che ci siamo cresciuti in casa, in seno, come si suol dire, che diciamo il più delle volte, chiaramente non sempre, però si macchiano di questi reati, di questi episodi di inaudita e ingiustificabile violenza. Questo è un po' il quadro della settimana e poi vedremo ovviamente anche con il voto a Monfalcone come evolveranno le cose. E attenti perché la settimana cambia molto dalla vostra sorgente di informazione. Se cambiate canale, quello che ha detto la Soldani non esiste assolutamente. Sembrano cose... Di cosa stiamo parlando? Ma va! E poi, puntini, puntini. Grazie a Chiara Soldani, cercatela su leggifuoco.it o anche in versione cartacea, il periodico Fuoco. Alla prossima, Chiara. Grazie a te, Sammy, e un saluto a tutti voi. Lo amiamo perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acerbis! Ecco, cari amici di Radio Libertà, un saluto da Alberto Acerbis. Con i primi di aprile, a numero chiuso, perché quello di cui vi sto parlando, che molti stanno aspettando, è un prodotto davvero molto importante e delicato anche nella sua formulazione. Parliamo del collagene non standardizzato di tipo 2, con estratto di boswellia titolata al 65%, vitamina B1, B6, C e vitamina D3. Che cos'è? Allora ve lo spiego subito. Dolori articolari, dolori artrodici, dappertutto, cervicale, spalle, ginocchia, dita delle mani, dita di piedi, polsi, perché è lì che viene a mancare il collagene dopo i 35-40 anni. Non è una malattia, una cosa normale e naturale, ma il collagene, amici, non è che uno dice io sono uno sportivo, io insomma mangio bene e sto tanto all'alimentazione e il collagene c'è. No, non funziona così. Il collagene non lo produciamo più dopo una certa età e lo puoi trovare soltanto in questo sistema, quello puro, l'ACUC2, e non è un antidolorifico che tu prendi alle 3 del pomeriggio e va bene fino alle 17 e dopo comincia ancora il dolore. Andiamo a mettere il cuscinetto di collagene, l'ammortizzatore tra le articolazioni. Allora, ve la faccio breve, è questo. Trattamento di un mese 35 euro, trasporto non lo pagate, ma il trattamento di 3 mesi, che è quello consigliato dagli ortopedici, 79 euro, 3 mesi di trattamento di collagene. Io ringrazio tutte le migliaia di testimonianze, la gente che ci fa davvero tanta pubblicità. Ripeto, non è un medicinale, non è un antidolorifico, è un prodotto molto importante. Allora chiamate subito 030 68 40 408. Oggi è disponibile Miriam, che è esperta in integratori, quindi chiamate pure 030 68 40 408. Buona Pasqua a voi e alle vostre famiglie. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. La nostra controinformazione mattutina del venerdì a quest'ora, di solito un po' prima, oggi siamo un po' in ritardo, ma c'era Matteo Salvini prima e cavolo, siamo in ritardo ma mai abbastanza per dimenticarci di informazionecattolica.it. Sono loro i bacchettoni del venerdì che ce la raccontano come nessun altro, coraggiosi come non mai. La linea a Pietro Licciardi. Buongiorno Sammy, buongiorno ascoltatori. Allora, comincio con la notizia del terremoto che ha colpito la Birmania, dove diverse chiese cristiane sono state gravemente danneggiate. Ma grazie a Dio non si segnalano vittime, ma solo qualche ferito. Al contrario delle moschee, dove i morti sono stati centinaia. Sia perché molte avevano problemi strutturali e poi perché, essendoci il Ramadan, erano affollate di fedeli in preghiera. Purtroppo sono crollati anche molti templi buddisti. La calamità non ha però fermato la repressione della giunta militare, che appena dopo un'ora e mezza la devastante scossa ha bombardato dei villaggi in mano ai ribelli situati appena a 120 chilometri dall'epicentro. Passo all'interessante articolo di Angelica La Rosa sul Parlamento della Papua Nuova Guinea, che ha modificato il preambolo della sua Costituzione per dichiarare Dio, Padre, Gesù Cristo
e lo Spirito Santo come fonte di ogni autorità. Inoltre la Bibbia è stata riconosciuta come simbolo nazionale. L'emendamento non elimina tuttavia l'articolo che sancisce la libertà di religione e di opinione, garantendo che la pluralità di credo continui a essere rispettata nell'ambito del quadro giuridico del Paese. Ora, la notizia è interessante perché, riconoscendo che l'autorità viene da Dio e non dal popolo, come sanciscono le costituzioni partorite dal giacobinismo ateo e rivoluzionario, si pone un grosso limite al totalitarismo, concetto comunque da approfondire. Padre Giorgio Licini, ex segretario generale della Conferenza Episcopale della Papua Nuova Guinea, ha comunque osservato che, sebbene questa misura sia un segnale positivo, non basta limitarsi a dichiarare i principi in un documento ufficiale. Ora dobbiamo metterci al lavoro perché un testo scritto non basta, ha osservato. È necessario vivere quotidianamente da cristiani. Torniamo a parlare del manifesto di Ventotene che tutti citano, ma scommettiamo pochi hanno letto. Lo facciamo con Daniele Trabucco, il quale ci spiega che il documento redatto da Altiero Spinelli, Ernesto Rossi nel 1941 si pone in aperta opposizione all'idea di una comunità politica fondata sulla prossimità, sulla condivisione di valori e su una partecipazione attiva e concreta dei cittadini alla vita pubblica. La sovranità non è un mero strumento amministrativo, ma l'espressione di un legame profondo tra i cittadini che condividono leggi, tradizioni e che tendano al bene comune. Il manifesto di Ventotene, invece, liquida la sovranità nazionale, intesa ovviamente in senso moderno, come un ostacolo al progresso, immaginando una federazione europea che, lungi dal rafforzare la libertà, rischia di ridurre gli individui a mere unità burocratiche prive di una vera appartenenza civica. L'idea di un'autorità sovranazionale svincolata da legami identitari tradisce l'insegnamento aristotelico, secondo cui una comunità politica deve fondarsi su relazioni di reciprocità e su un ethos condiviso. L'errore di Spinelli e Rossi è quello tipico dell'astrattismo razionalista, ovvero credere che sia possibile costruire un ordine politico efficace attraverso un progetto teorico costruito a tavolino e scollegato dalle persone reali. Ecco perché piace tanto alle sinistre, che sull'utopia e l'astratto ci campano. Il professore Francesco Bellanti ci parla invece del soggiorno siciliano del grande musicista Richard Wagner, il quale arrivò a Palermo nel 1881 per profittare del clima che avrebbe curato i suoi reumatismi e dolori al petto. Il compositore si entusiasmò per la cattedrale dove riposa un altro grandissimo tedesco, l'imperatore Federico II, ma soprattutto per i mosaici del Duomo di Monreale. E tanto Wagner amò questa terra siciliana che decise perfino di legare la sua progenie ad essa, concedendo l'amata figlia Blandine alla mano del conte Biagio Gravina di Ramacca, figlio del principe Gravina di Ramacca, il quale, detto fra noi, imparentato col facoltoso artista, risolse pure i suoi problemi finanziari. Ancora Daniele Trabucco ci parla di intelligenza artificiale, che rappresenta una delle più grandi sfide del nostro tempo. Un'innovazione che promette di rivoluzionare la società e il mondo in cui l'uomo interagisce, e il modo, in cui l'uomo interagisce con la realtà. Ma in essa si celano pericoli profondi che toccano non solo l'ambito pratico, ma anche la dimensione etica e metafisica dell'essere umano. L'IA, l'intelligenza artificiale, per quanto avanzata, non possiede nulla di simile all'intellectus, poiché non intuisce la verità, ma rielabora soltanto dati secondo schemi predefiniti. Detto diversamente, non possiede né coscienza né capacità di vera comprensione, ma solo capacità di calcolo. Questa distinzione è essenziale per evidenziare la prima criticità dell'intelligenza artificiale. La sua apparente razionalità non è vera intelligenza. L'IA invece rischia di imporsi come una forza indipendente,
in grado di condizionare la vita delle persone senza che esse ne comprendano il funzionamento. Gli algoritmi che regolano i social media, la finanza o il mercato del lavoro influenzano le nostre scelte in modo sottile, riducendo progressivamente la nostra libertà di giudizio. L'intelligenza artificiale deve essere considerata uno strumento, non un fine, e la sua progettazione deve essere guidata da principi etici chiari che impediscano il suo utilizzo in modi disumanizzanti. Inoltre è fondamentale tornare al realismo proprio del pensiero classico, affinché le nuove generazioni sviluppino una consapevolezza profonda, idonea a dare un giudizio su quanto accade. È solo così che potremo evitare che l'intelligenza artificiale, invece di servire l'uomo, finisca per dominarlo. E con questo, caro Sammy, cari ascoltatori, anche per questa settimana abbiamo finito la nostra rassegna. Una rassegna che non finisce però, ma prosegue sul sito informazionecattolica.it o se preferite semplicemente su Facebook scrivendo Informazione Cattolica. Grazie ancora e un saluto a te e a tutti i collaboratori. Naturalmente l'appuntamento con Licciardi per la prossima settimana. Ciao carissimo. Grazie e un saluto a tutta Radio Libertà. E naturalmente un saluto a voi, cari amici vicini e lontani. Tra pochissimo arriva anche il collegamento col territorio, ma sono tantissimi i vostri messaggi che stanno arrivando al 3406709659. C'è molto da commentare, la situazione dazi, ma mai come adesso è interessante leggere i vostri commenti che a volte sono dei veri e propri editoriali e trovano spazio volentierissimo su una radio di controinformazione come la nostra. Scrive Andrea: personalmente non saprei se tutti gli allarmi piovuti ieri dopo l'annuncio del presidente USA di nuovi dazi doganali alle merci provenienti da altri continenti siano davvero giustificati. D'altra parte ricordiamo bene che dopo la Brexit doveva esserci il diluvio universale o l'invasione delle cavallette, ma così con tutta evidenza non è stato. Può darsi che in un primo momento producano effetti negativi, soprattutto per i paesi colpiti dalla misura economica introdotta. Nel medio periodo però potranno produrre effetti positivi, sicuramente tagliando le unghie a una globalizzazione da anni rampante e rapace. Spero che l'Europa non traccheggi ancora e risponda con contromisure analogamente dirompenti, altrimenti saremo veramente finiti. E poi comunque resta sempre il potere in mano ad ognuno di noi, il boicottaggio. Comprare in prima battuta prodotti fatti in Italia o quantomeno in Europa, secondo me è sempre una sana regola di condotta.
Là ragazzi, che pezzone! Sarà che siamo tutti un po', entusiasti del congresso della Lega che parte domani sabato, però questo è un intro, o meglio è un'ouverture veramente particolare di un gruppo che si chiama Wilson Project, col V doppio, Wilson Project. Arrivano da Acqui Terme, in provincia di Alessandria, è appena uscito il nuovo album Atto Primo e tra poco ne parliamo. Va ora in onda Focus Piemonte. Chi passa in front sta via città. È che ogni tanto mi capita di prendere due piccioni con una fava. In questo caso, ragazzi, è Wilson Project da Acqui Terme, in provincia di Alessandria, appena uscito l'album Atto Primo, un omaggio all'opera lirica che rielabora l'intensità emotiva attraverso il linguaggio del rock progressivo, il tutto cantato in italiano. A questo proposito, a proposito di progressivo, di progressive, lo sapete amici, il sabato alle 21:30 va in onda storicamente da sempre, non è mai non andata in onda, c'è sempre stata da quando è nata la nostra radio un programma che si chiama Il Mondo di Tarkus. Dici niente? Beh, a proposito di Wilson Project, ma anche a proposito di Focus Piemonte, siamo collegati con Regione Piemonte con un consigliere regionale della Lega che c'entra qualcosa. Abbiamo con noi Marco Protopapa, buongiorno. Buongiorno Sami, buongiorno a tutti gli amici di Radio Libertà, buongiorno. Grazie per essere con noi e perdonami Marco, però ho preso al volo questa cosa perché è una cosa particolarissima. C'è un certo Andrea Protopapa alle tastiere dei Wilson Project, è vero? Ebbene sì, è quello che non è riuscito a fare il sottoscritto, ci è riuscito Andrea finalmente a dedicare anche molto più passione di quella che avevo io nel bellissimo mondo della musica, quindi sicuramente mi fa orgoglio, ma soprattutto quei ragazzi che si dedicano anche delle musiche che non sono le cosiddette commerciali e molto facili da ascoltare, ma sono impegnative e hanno un perché storico, visto che tocchiamo nomi veramente della storia della musica come Genesis, il Banco o la PFM e chi più ne ha più ne metta. Sono veramente ragazzi che si stanno dedicando in questo modo a una parte di musica che speriamo non rimanga dimenticata perché merita di essere ancora seguita. È verissimo, e noi, come vi dicevo, su Radio Libertà dedichiamo ogni sabato alle 21:30 un'intera trasmissione di 2 ore al mondo di Tarkus. C'erano anche dei carri armati nella copertina. Fatto sta che è musica particolarissima, ma molto, molto forte, potente. Sono ben felice quindi che tuo figlio Andrea abbia avuto questo imprinting da parte del padre, portando avanti un gruppo Wilson Project che è appena uscito con un intero album. E signori, qui lo dico e lo ripeto, lo sentiremo spesso. Almeno una volta alla settimana mandiamo in rotazione un pezzo diverso. Ci stai Marco? Così facciamo un po' di buona comunicazione sulla musica prog. Certo, tra l'altro sono brani che naturalmente vanno fuori dal canonico periodo dei 3 minuti e mezzo, quindi praticamente sono quei brani, possiamo, non per paragonarli, ci mancherebbe, rispettiamo i grandi Queen e Rhapsody, però naturalmente sono brani dove uno si deve stare seduto tranquillo col suo divano e con tanta attenzione seguirli e ascoltarli. Ah, bellissimo, sono delle suite. Avrete modo, signori, su queste frequenze di ascoltarli spesso. Intanto però abbiamo il consigliere regionale della Lega in Piemonte, Marco Protopapa, e giustamente facciamo 4 chiacchiere con te in un settore poi che tu hai sempre amato e che hai sempre portato avanti, quello dell'agricoltura. Partiamo però in questo caso dal vino, perché ormai si apre il Vinitaly in queste ore e un focus sulla situazione vino
è importantissimo. Avremo certamente già delle risposte ai dazi in questi giorni in Veneto. Ci sono tantissimi ospiti, centinaia e centinaia di ospiti che arrivano proprio dall'America, e quindi potremo già capire che cosa porteranno questi dazi, se cambierà qualcosa o soprattutto se cambierà molto. Perché, Marco, la sensazione che ho io leggendo, anche ho fatto rassegna stampa anche questa mattina, leggendo i quotidiani, è che comunque i compratori americani di squisitezze italiane, quindi delle cose prodotte originali in Italia, i compratori continueranno a comprare anche se dovesse costare un po' di più. Ci perdiamo certamente la fascia medio-bassa, ma quella medio-alta secondo me continuerà a comprare le eccellenze italiane. Che idea ti stai facendo, Marco? Beh, intanto la concomitanza di un annuncio come quello del presidente Trump in merito ai dazi, in senso naturalmente generale, non solo dedicati al nostro paese, e la realtà Vinitaly che è prossima a partire, che è la più grande esposizione del mondo ideologico italiano, fa pensare a una coincidenza non casuale, ma non perché, ma perché ci mette in una condizione veramente di prendere atto di quelle che potrebbero essere delle prospettive e pensare già a delle risoluzioni. Non dimentichiamoci che secondo l'Unione Italiana Vini i dazi potrebbero causare una perdita di circa annua 330 milioni, quindi sono veramente importi importanti, con una contrazione si dice intorno al 17% delle vendite degli Stati Uniti. Quindi l'impatto sull'economia, anche parlando di Piemonte ad esempio, noto per il Barolo, Barbaresco, il Moscato d'Asti, che esportano la bellezza di il 40% della produzione vinicola proprio negli Stati Uniti, ecco che c'è da preoccuparsi di ipotetiche diminuzioni delle esportazioni. Ci sono situazioni dove qualcuno ha cercato di correre ai ripari accelerando le spedizioni verso gli USA, ma naturalmente questo può risolvere il problema temporaneo se questa idea e iniziativa del presidente americano vuole essere portata avanti ancora per molto tempo. Quindi una minaccia significativa per l'economia vitivinicola piemontese e quindi italiana. La diversificazione dei mercati sicuramente è la prima cosa che uno può pensare, e quindi pensare a dei mercati alternativi, la Cina, il Giappone, la Corea del Sud, il Canada ad esempio, senza dimenticarci anche l'Europa stessa con il Regno Unito, che è un fuori Europa ma che riguarda anche una nazione che consuma molto i nostri prodotti, anche se ultimamente le realtà anglosassone oppure le realtà nordiche, con queste etichettazioni un po' garibaldine di additare il vino come alimento che nuoce alla salute, non sono stati ultimamente di molto aiuto e amici del nostro territorio e del nostro Made in Italy. Quindi c'è molto da pensare e naturalmente, come dicevi tu, noi vantiamo il fatto di avere degli alimenti che non si può farne a meno, e quindi di conseguenza pensiamo che gli americani stessi tireranno le orecchie al suo presidente, dove dovranno dire sì, ma come fai per farci rinunciare a una bottiglia di Bombarolo oppure farci svenare per poterlo avere, anche se poi il lusso fa parte anche di quell'alimento che può andare oltre alla convenienza economica, però noi dobbiamo guardare anche la massa critica, che è quella che verrebbe a essere toccata nella quantità, che sono diversi produttori che non toccano appunto questi vitini in particolare. Tipo, faccio ad esempio il mercato del Gavi, che è un bianco che non so se conoscete, è molto molto apprezzato e che normalmente nella sua storicità ha un grande mercato proprio sugli Stati Uniti. E come. Quindi sicuramente estero, Stati Uniti, bisogna fare il tifo per chi compra ancora italiano, ma anche qua, signori, dobbiamo riorganizzare l'Europa, il commercio europeo. Attenzione alle fregature, alle robe non originali. Torniamo ad acquistare, aumentiamo i nostri acquisti territoriali italiani, promuovendo l'agroalimentare italiano e regionale. Ad esempio,
in Piemonte, che cosa state portando avanti in questo periodo per la promozione dell'agroalimentare piemontese? Ma noi stiamo cercando di portare avanti quei bandi che sono figli di quel sviluppo rurale che avevo nel mio mandato dato il via, e che dovrebbe poi scadere nel 27, quindi stiamo parlando del quinquennio 23-27, e quindi dove ci sono delle proiezioni su iniziative di promozione del settore agricolo, quindi gli investimenti per la modernizzazione, digitalizzazione e la sostenibilità, un termine sempre più usato. Parliamo di agricoltura biologica, la denominazione di origine, che è proprio quella che identifica i grandi DOC, DOP e IGP di OCG del nostro Piemonte e non solo. E quindi di conseguenza cerchiamo di fare anche un po' di promozione di bandi dove le aziende possono anche con il sistema cibo, con le filiere, con i mercati locali, che sono sicuramente tra le varie possibilità di aumentare la presenza per cercare di far sì che il consumatore sia in alternativa a quello estero, fino a quando ci sono queste eventuali difficoltà, diventi un po' più l'italiano stesso che consumi le nostre bellissime realtà vitivinicole in senso generale, non soltanto logicamente del Piemonte, invogliandoli anche. Naturalmente il tema del codice stradale, che è stato più di una volta menzionato in questi mesi, è un tema che deve essere anche chiarito, ci deve essere educazione anche su quello che in effetti sono i limiti imposti, che poi alla fine risultano essere i limiti sempre esistiti, e quindi questa demonizzazione del vino a pasto, soprattutto quando si esce fuori e si vuole stare in compagnia, deve essere un po' chiarito. E poi piuttosto, se uno vuole calmierare il suo consumo, e usi il cosiddetto uso, consumo e porta a casa quello che mi rimane, quindi prendiamoci delle buone bottiglie di vino, beviamocele, facciamo quelli che comunque anziché centellinare il bicchiere si comprano la bottiglia e se è avanzata se la portano a casa. Cavolo, e ci fai già venire voglia di fare un giro a Vinitaly. Intanto però abbiamo ancora 5 minuti con il consigliere regionale della Lega in Piemonte, Marco Protopapa, e mi dicevi si sta ragionando anche con te in Piemonte sulle aree idonee per l'agrivoltaico, un tema che spesso solleva diverse questioni nel campo dell'agricoltura e non soltanto. In 5 minuti ci spieghi che cos'è prima di tutto l'agrivoltaico e come lo si sta portando avanti, perché molto spesso appunto uno dice ma che facciamo? Ci mettiamo a non coltivare più la terra e ci piazziamo i pannelli solari? Spiegaci bene, Marco. Ma allora 5 minuti non bastano, quindi al limite ci riserviamo già per la prossima volta, perché è un tema delicato, è un tema che secondo me la gente deve anche essere informata e bisogna essere educati su questi temi, perché sono il nostro futuro, perché oggi come oggi abbiamo sicuramente fatto delle scelte, e la Regione Piemonte nel luglio del 2023 sotto il mio mandato ha fatto quella delibera che è stata poi presa come punto di riferimento a livello nazionale sul rallentamento, per non dire quasi l'impedimento dei pannelli fotovoltaici a terra, perché questi portavano a essere veramente un impedimento totale della coltivazione dei nostri terreni. È stata fatta questa delibera che guardava un occhio verso l'agrivoltaico, che invece è una proposta legata al green, all'energia rinnovabile, e che dovrebbe essere un compromesso tra l'energia superiore e l'agricoltura inferiore, nel senso come livello logicamente di altezze e di operatività. Il problema è che l'agrivoltaico deve avere il senso e la concretezza del suo termine, e quindi perciò se oggi siamo qua a fare delle rimostranze e dire al governo occhio, perché se non metti dei paletti, non fai dei monitoraggi futuri e dici che chi non sarà corretto avrà delle sanzioni, rischiamo di esserci fatti del male. Quindi aver toltosi dei pannelli fotovoltaici a terra, ma aver messo dei pannelli elevati, quindi paradossalmente più visibili, che però sotto, se veramente non è
utilizzati in modo agricolo e non tutte le culture possono essere inserite sotto, rischiamo di aver fatto un po' i furbetti all'italiana, dove dietro le norme si nascondono e si celano gli scempi, e quindi di conseguenza noi speriamo che ben venga la visione verso una evoluzione energetica rinnovabile e sostenibile, ma attenzione, perché se noi facciamo degli impianti a favore delle aziende agricole, a favore, quindi con un autoconsumo, van benissimo. Quelli che invece vogliono speculare, vogliono semplicemente vedere l'affare, lo facciano sì, ma in terreni che non compromettino sicuramente la parte agricola, ma a volte anche la parte ambientale urbanistica. Ci sono dei campi agrivoltaici prossimi a essere inseriti agli ingressi delle città, in quei paesini che noi teniamo semplicemente a nostro cuore come beni da tutelare, e poi ci troviamo vicino al cartello Oasi Felice l'impianto fotovoltaico che ti riflette e ti rovina un paesaggio a noi nostro caro, perché naturalmente i nostri paesaggi, soprattutto in certi territori, sono un biglietto da visita per il mondo e che apprezza i nostri territori. Capite che ci torneremo sull'argomento, da una parte agrivoltaico, ma c'è anche il campo eolico e tante situazioni che sì, da una parte l'Europa Green ce lo ha chiesto, ma a volte ce l'ho anche imposto, dall'altra parte la verità sta nel mezzo, ci sono le esagerazioni che non vanno per niente bene e poi le paghiamo, ma ci fermiamo qui ringraziando il consigliere regionale della Lega in Piemonte Marco Protopapa. Marco, bella idea tornarne a parlare nelle prossime settimane, ok? Benissimo Sammy, e quindi auguro un buon lavoro a tutti voi, un buon Vinitaly alle 112 aziende del Piemonte e delle 230 aziende italiane che in questi giorni metteranno a disposizione i bellissimi prodotti delle nostre terre. Grazie, buon lavoro a Marco Protopapa. Sammy Varin si ferma, ma torniamo tra 10 minuti con la musica indipendente. Avete ascoltato Potere al Popolo.